C'è qualcuno che può rompere il muro del suono mentre tutto il mondo si commenta da solo il cerino sfregato nel buio a più luce di quanto crediamo C'è qualcuno che può rompere il muro del suono Siamo chi siamo, siamo arrivati qui come eravamo abbiamo parcheggiato fuori mano si sente una canzone da lontano ed è sempre troppo alto e non riesci ad abbassarlo è una vecchia compagnia il volume delle tue bugie è un tempo che ho perso parlami davvero dentro questo gelo sentimi davvero che non fa più buio baciami davvero che non casca me tu sei lei sei lei Tu sei lei, tu sei lei, da così tanta gente Tu sei lei, tu sei lei, e lo sei stata sempre Nati per vivere, adesso è qui, sotto le costone Un ritmo irregolare, che non si fa dimenticare Tu guarda nei miei occhi Giulia, Valentina E' venita, da? Di Giona Ho trovato due locali, finalmente, in tutto il tour Sei nei primi locali del giorno del concerto Lei i locali sono di Fano Ah, vabbè, hai rovinato tutto Facciamo finta che sono di Riccione, dai Fai un po' di Esche Esche Romagnola Eh, così, dai, facciamo un'intervista con lo slang Allora Ricominciamo Venite da Riccione tutte e due? Sì, sì E siete qui per il concerto del Liga Sì Quanti concerti del Liga avete già visto in passato? Una quindicina Però dillo in maniera più riccionese Sì, sì Una quindicina Una quindicina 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 Per me è la prima volta Oh, allora cosa ti aspetti dal concerto di stasera? Pai, spero una figata, no? Eh, eh, scusa, eh Un po' di casino Quindi sei qui per ballare E per cantare Grande, allora, manda il tuo saluto a Liga Ciao, Liga Stai bene con i capelli corti, comunque Ti chiamo a Piscola Chi vince? Come state? Io sto vincendo No No, sto vincendo io, cioè Ma mettiamolo Ma mettiamolo al mondo Diciamolo al mondo Siamo pari Esatto Due a due Due a due Due a due Come vi chiamate? Erika Giulia Dania Venite da? Bologna Da Bologna Sì Bologna è una gran bella città Bologna regna Bologna regna Eh, già E qui abbiamo un grande chitarrista che suonano in Liga Che è di Bologna Chi è? Fede Poi Cipollini, ragazze La volevo vedere se siete preparate Ma dai Ma come? Perché no Ragazzi, che dire Buona partita Buona attesa Buon concerto Grazie Saludate Liga Ciao Liga Ciao Liga Saludate anche Fede Poi Cipollini Che è un concittadino vostro Un bacio Ciao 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 Da Pesaro E da 20 km Sei qui per il concerto di stasera Sono qui per il concerto Ho fatto la notte al lavoro Sono sconvolta Però dai Si fa Per il Liga si fa Questo è d'altro Si fa L'ho già fatto Si fa Quanti concerti hai già visto? Oddio Non lo so Tanti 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 Quello più bello che ti ricordi? A Lecce lo stadio del mare Anno? Non lo so 2000 2000 Quindi Verona Tantissimi Pesaro Nella mia città Senti Domando a Brucia Velo Che ne pensi di questo camion Fotonico Mi piace un sacco Infatti Ti abbiamo beccato Diciamo Ma avete beccato che lo fotografavo Hai ragione Non si può resistere Eh si Un bel camioncino Un bel camioncino direi Si Piccolino Discreto Discreto Ok Cosa ti aspetti dal concerto di Stasera? Sempre bellissimo come al solito Poi dopo che ho visto Liga E mi ha dato un bacio Dai Ah beh Attenzione Questo è uno scoop Allora Questo è veramente uno scoop Vuoi vedere? Ma come no? Vediamo se si vede Vediamo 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 Lo vedi? Mi vedo più io Che la foto Però Eccolo Qualcosa si vede Quindi dai Beh dai ci fidiamo Sì sì Fidateli Ok dai Manda il tuo saluto a Liga Visto che già sei Buon concerto E Dacci dentro Eh Riccione Questi sono i calzini più belli Della giornata E il proprietario Di questi calzini Eccolo qua Come ti chiami? Ciao Mi chiamo Marco Anche se loro ridono Eh ma mi vogliono bene Sì sì Siamo sicuri di questo Ti chiami Marco E vieni da? Follonica Provincia di Grosseto Martirreno Totalmente dalla parte opposta Dove siamo E allora la mia domanda è Perché sei questo? Per stare con i miei amici E guardare un bellissimo concerto Con quei bellissimi calzini Con questi bellissimi calzini Allora questi calzini Quanti concerti hanno già visto? Ma almeno 4 o 5 Però ne abbiamo un set Quindi cambiamo ad ogni concerto Per dare la possibilità a tutti Di vedere la moltitudine di colori A disposizione Quindi hai una visione Mondiale Democratica Dei calzini Eh certo Con tutto l'aspetto dei colori Perfetto Guarda Non so cos'altro dire Magari se mi dici Buon concerto Ne sarei contento Buon concerto Di default A te e i tuoi calzini E guarda Manda il tuo saluto Anche ai calzini del Lega Io non so che calzini Utilizza Luciano Spero dei calzini speritosi Non lo sapremo mai Ciao a tutti Elena Chiara Ciao Liga Siete? Chi siete? Siamo amiche di Angole Rebecca Greta Lisa Ah c'è anche altra gente Con voi Rosa Vediamo anche lui E voi chi siete? Greta Goal Rebecca Dentro sta andando il soundcheck C'è la band che sta provando Non ce l'avevamo accorti Non ce l'avevamo Chi siamo? Almeno credo Infatti la mia domanda Chi siete? Siamo chi siamo Dove essere Dove avere una risposta Siamo chi siamo Allora Che dire Cosa vi aspettate da stasera? Brividi Brividi Tanti Attimi e secoli Lacrime e brividi Esatto Mandate il vostro saluto a Liga Dai Ciao Liga Grazie Liga Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti